Ehi! Minero, arriva! Minero! Maria, arriva! Sì, mi sono affidato nelle costruzioni delle piranti per portare massimi più alti in giù Eh, ti ho piaciuto tutto sanno con piranti, con piranti Adesso, guarda in più, guarda in più, guarda in più Guarda in più, guarda in più Guarda in più, guarda in più Guarda in più Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.